al tornar della mente, che si chiuse dinanzi alla pietà di due cognati, che di tristizia tutto mi confuse. Nuovi tormenti e nuovi tormentati, mi veggi intorno, e come ch'io mi muova, e ch'io mi volga, e come ch'io guati. Io sono al terzo cerchio della piova eterna, maladetta, fredda e greve, regola e qualità, mai non le nova. Grandine grossa, acqua tinta neve, per l'aere tenebroso si riversa, puta la terra che questo riceve. Cerbero fiera crudele diversa, con tre gole carinamente latra, sopra la gente che qui vi è sommersa. Gli occhi a vermigli, la barba unta e atra, il ventre largo, unghiate le mani, graffi di spiriti e di squali di squatra. Li fa la pioggia come cani, dell'un dei lati fanno l'altro schermo, volgonsi spesso i miseri profani. Quando ci scorse Cerbero, il gran vermo, le bocche aperse a mostrarci le sanne, non aveva membro che tenesse fermo. Il duca mio distese le sue spanne, prese la terra e con piene le pugna la gettò dentro le bramose canne. Cabaiando agogna e si racqueta, poi che il pasto morde, che solo a divorarlo intende pugna. Facce lorde del demonio Cerbero, che entrò nell'anime sì che esser vorrebbe sorgere. Noi passavamo sopra l'ombra e cadono la greve pioggia e ponavamo le piante sopra l'orvanità che par persona. E le giacem per terra tutte quante, forduna che a seder si levò, ratto che ella ci vide passarci davanti. Che se per questo inferno tratto mi disse, riconoscimi se sai, tu fosti prima che ho disfatto fatto. L'angoscia che tu hai forse ti tirò fuori della mia mente, sicché non par che ti vedessi mai. Ma dimmi che tu sei, che in sì dolente loco sei letto e hai sì fatta bene, che s'altra e mezzo nulla è sì piacere. Ed egli a me, la tua città, che è piena di miglia sì, che già trabocca il sacco, se come tenne in la vita serena. Mi chiamaste Ciacco, per la dannosa colpa della gola. Come tu vedi, alla pioggia mi fiacco. E io anima trista non son sola, che tutte queste, a simil piena, stanno per simil colpa, e più non fai parola. Io risposi, Ciacco, il tuo affanno mi pesa sì per lacrimarmi in vita, ma dimmi se tu sai a che verranno. Il cittadino della città partì. Sai come è giusto e dimmi la cagione, perché la tanta discordia è salita. E quelli a me, dopo lunga tensione, verranno al sangue, e la parte selvaggia caccerà l'altra con molta offensione. Poi appresso, convien che questa caggi fra tre suoli, e che l'altra sormonti con la forza di tal che testa e piaggia. Altra terrà un tempo di fronte, tenendo l'altro sotto gravi pesi, questi sono due e non vi sono intesi. Superbia, invidia e avarizia sono le tre faville che hanno i cuori accesi. Qui pose fine al lagrimabil suono e io a lui. Ancor vo che mi insegni e che di più parlare mi facci dono. Farinata il tighiaio, che forse degni, Jacopo Rusticucci, Arrigo, El Mosca e gli altri che ben far pose l'ingegni. Dimmi ove sono e fa che io li conosca. Che gran disio mi stringe di sapere se il cielo li addolcia o lo inferno li attosca. Ehi, sono tra l'anime più nere, diverse colpe giù li grava al fondo. Se tanto scendi, là li potrai vedere. Ma quando tu sarai nel dolce mondo, piegoti che la mente altrui mi rechi. Più non ti dico e più non ti rispondo. I diritti occhi torse allora invechi, guarda un buon poco, poi chino la testa, cadde con essa a par degli altri ciechi. Il duca disse a me, più non si desta, di qua dal suono dell'angelica tromba, quando verrà la nemica podesta. Ciascuno rivedrà la trista tomba, ripiglierà sua carne e sua figura, udirà quel chino eterno rimbomba. Siamo per sozza mistura, dell'ombre e della pioggia, a passi lenti, toccando un poco la vita futura. Dio, Dio.
dissi: «Maestro, essi tormenti cresceranno dopo la gran sentenza, o fier minori, o saranno sì cocenti?» Ed egli a me: «Ritorna a tua scienza, che vuol quanto la cosa è più perfetta, più senta il bene e così la doglienza». Tutto che questa gente maledetta in vera perfezione già mai non vada, di là più che di qua essere aspetta. Noi aggirammo a tondo quella strada, parlando più assai chi non ridico, venimmo al punto dove si digrada, qui vi trovammo Pluto il gran nemico.